Sono grato per la vita che ho e le opportunità che mi offro. Oggi è un nuovo giorno pieno di possibilità. Mi amo e mi accetto come sono. La mia felicità è una scelta che faccio ogni giorno. Ogni esperienza nella mia vita contribuisce alla mia crescita. Sono padrone del mio destino. Oggi sarà un giorno meraviglioso. Attingo a una sorgente infinita di energia. Sono in pace con il mio passato, entusiasta per il mio futuro. Merito amore, successo e felicità. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. Sono capace di affrontare qualsiasi sfida che si presenta. Faccio scelte che promuovono il mio benessere. La mia vita è un riflesso dei miei pensieri e delle mie azioni. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Sono abbastanza forte per superare qualsiasi ostacolo. Io emano amore e gentilezza. Sono concentrato, persistente e mi esercito nel realizzare i miei sogni. Ho tutto ciò che mi serve per avere successo. Mi prendo il tempo per prendere cura di me stesso, dentro e fuori. Sono circondato d'amore e affetto. La mia vita è piena di opportunità che aspettano solo di essere scoperte. Io valorizzo e rispetto me stesso e gli altri. Ogni fallimento è un'opportunità di crescita. Io accetto me stesso, le mie debolezze e i miei punti di forza. Sono sempre nel posto giusto, al momento giusto. Sono grato per le piccole gioie della vita. Sono in armonia con l'universo. Il mio cuore è aperto a ricevere. Mi concentro sul presente e vivo il momento. Accolgo la diversità e vedo il valore in tutti. Sono fiducioso nelle mie decisioni. Ogni giorno divento una versione migliore di me stesso. La mia vita è un'avventura meravigliosa. Io sono la fonte della mia felicità. Sono resiliente, coraggioso e audace. Ogni mio respiro mi riempie di energia e vitalità. Accetto il cambiamento come parte naturale della vita. Le mie relazioni sono fonti di amore e nutrimento. La mia mente è un giardino di pensieri positivi. La mia mente è un giardino di pensieri positivi. Sono grato per la vita che ho e le opportunità che mi offre. Oggi è un nuovo giorno pieno di possibilità. Mi amo e mi accetto come sono. La mia felicità è una scelta che faccio ogni giorno. Ogni esperienza nella mia vita contribuisce alla mia crescita. Sono padrone del mio destino. Oggi sarà un giorno meraviglioso. Attingo a una sorgente infinita di energia. Sono in pace con il mio passato. Entusiasta per il mio futuro. Merito amore, successo e felicità. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. La mia vita è un riflesso dei miei pensieri e delle mie azioni. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Sono concentrato, persistente e mi esercito nel realizzare i miei sogni. Ho tutto ciò che mi serve per avere successo. Mi prendo il tempo per prendere cura di me stesso, dentro e fuori. Sono circondato d'amore e affetto. La mia vita è piena di opportunità che aspettano solo di essere scoperte. Io valorizzo e rispetto me stesso e gli altri. Ogni fallimento è un'opportunità di crescita. Io accetto me stesso, le mie debolezze e i miei punti di forza. Sono sempre nel posto giusto, al momento giusto. Sono grato per le piccole gioie della vita. Sono in armonia con l'universo. Il mio cuore è aperto a ricevere. Mi concentro sul presente e vivo il momento. Accolgo la diversità e vedo il valore in tutti. Sono fiducioso nelle mie decisioni. Ogni giorno divento una versione migliore di me stesso. La mia vita è un'avventura meravigliosa. Io sono la fonte della mia felicità. Sono resiliente, coraggioso e audace. Ogni mio respiro mi riempie di energia e vitalità. Accetto il cambiamento come parte naturale della vita. Le mie relazioni sono fonti di amore e nutrimento. La mia mente è un giardino di pensieri positivi. Oggi e ogni giorno scelgo di essere felice. Sono in sintonia con le mie esigenze e desideri. Sono grato per la vita che ho e le opportunità che mi offre. Oggi è un nuovo giorno pieno di possibilità. Mi amo e mi accetto come sono. La mia felicità è una scelta che faccio ogni giorno. Ogni esperienza nella mia vita contribuisce alla mia crescita. Sono padrone del mio destino. Oggi sarà un giorno meraviglioso. Attingo a una sorgente infinita di energia. Sono in pace con il mio passato e entusiasta per il mio futuro. Merito amore, successo e felicità. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. Sono capace di affrontare qualsiasi sfida che si presenta. Faccio scelte che promuovono il mio benessere. La mia vita è un riflesso dei miei pensieri e delle mie azioni. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Sono abbastanza forte per superare qualsiasi ostacolo. Io emano amore e gentilezza. Sono concentrato, persistente e mi esercito nel realizzare i miei sogni. Ho tutto ciò che mi serve per avere successo. Mi prendo il tempo per prendere cura di me stesso, dentro e fuori. Sono circondato d'amore e affetto. La mia vita è piena di opportunità che aspettano solo di essere scoperte. Io valorizzo e rispetto me stesso e gli altri. Ogni fallimento è un'opportunità di crescita. Io accetto me stesso, le mie debolezze e i miei punti di forza. Sono sempre nel posto giusto, al momento giusto. Sono grato per le piccole gioie della vita. Sono in armonia con l'universo. Il mio cuore è aperto a ricevere. Mi concentro sul presente e vivo il momento. Accolgo la diversità e vedo il valore in tutti. Sono fiducioso nelle mie decisioni. Ogni giorno divento una versione migliore di me stesso. La mia vita è un'avventura meravigliosa. Io sono la fonte della mia felicità. Sono resiliente, coraggioso e audace. Ogni mio respiro mi riempie di energia e vitalità. Accetto il cambiamento come parte naturale della vita. Le mie relazioni sono fonti di amore e nutrimento. La mia mente è un giardino di pensieri positivi. Oggi e ogni giorno scelgo di essere felice. Sono in sintonia con le mie esigenze e desideri. Sono grato per la vita che ho e le opportunità che mi offre. Oggi è un nuovo giorno pieno di possibilità. Mi amo e mi accetto come sono. La mia felicità è una scelta che faccio ogni giorno. Ogni esperienza nella mia vita contribuisce alla mia crescita. Sono padrone del mio destino. Oggi sarà un giorno meraviglioso. Attingo a una sorgente infinita di energia. Sono in pace con il mio passato e entusiasta per il mio futuro. Merito amore, successo e felicità. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. Sono capace di affrontare qualsiasi sfida che si presenta. Faccio scelte che promuovono il mio benessere. La mia vita è un riflesso dei miei pensieri e delle mie azioni. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Sono abbastanza forte per superare qualsiasi ostacolo. Io emano amore e gentilezza. Sono concentrato, persistente e mi esercito nel realizzare i miei sogni. Ho tutto ciò che mi serve per avere successo. Mi prendo il tempo per prendere cura di me stesso, dentro e fuori. Sono circondato d'amore e affetto. La mia vita è piena di opportunità che aspettano solo di essere scoperte. Io valorizzo e rispetto me stesso e gli altri. Ogni fallimento è un'opportunità di crescita. Io accetto me stesso, le mie debolezze e i miei punti di forza. Sono sempre nel posto giusto, al momento giusto. Sono grato per le piccole gioie della vita. Sono in armonia con l'universo. Il mio cuore è aperto a ricevere. Mi concentro sul presente e vivo il momento. Accolgo la diversità e vedo il valore in tutti. Sono fiducioso nelle mie decisioni. Ogni giorno divento una versione migliore di me stesso. La mia vita è un'avventura meravigliosa. Io sono la fonte della mia felicità. Sono resiliente, coraggioso e audace. Ogni mio respiro mi riempie di energia e vitalità. Accetto il cambiamento come parte naturale della vita. Le mie relazioni sono fonti di amore e nutrimento. La mia mente è un giardino di pensieri positivi. Oggi e ogni giorno scelgo di essere felice. sono in sintonia con le mie esigenze e desideri. Sono grato per la vita che ho e le opportunità che mi offre. Oggi è un nuovo giorno pieno di possibilità. Mi amo e mi accetto come sono. La mia felicità è una scelta che faccio ogni giorno. Ogni esperienza nella mia vita contribuisce alla mia crescita. Sono padrone del mio destino. Oggi sarà un giorno meraviglioso. Attingo a una sorgente infinita di energia. Sono in pace con il mio passato, entusiasta per il mio futuro. Merito amore, successo e felicità. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. La mia vita è un riflesso dei miei pensieri e delle mie azioni. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Sono concentrato, persistente e mi esercito nel realizzare i miei sogni. Ho tutto ciò che mi serve per avere successo. Mi prendo il tempo per prendere cura di me stesso, dentro e fuori. Sono circondato d'amore e affetto. La mia vita è piena di opportunità che aspettano solo di essere scoperte. Io valorizzo e rispetto me stesso e gli altri. Ogni fallimento è un'opportunità di crescita. Io accetto me stesso, le mie debolezze e i miei punti di forza. Sono sempre nel posto giusto, al momento giusto. Sono grato per le piccole gioie della vita. Sono in armonia con l'universo. Il mio cuore è aperto a ricevere. Mi concentro sul presente e vivo il momento. Accolgo la diversità e vedo il valore in tutti. Sono fiducioso nelle mie decisioni. Ogni giorno divento una versione migliore di me stesso. La mia vita è un'avventura meravigliosa. Io sono la fonte della mia felicità. Sono resiliente, coraggioso e audace. Ogni mio respiro mi riempie di energia e vitalità. Accetto il cambiamento come parte naturale della vita. Le mie relazioni sono fonti di amore e nutrimento. La mia mente è un giardino di pensieri positivi. Oggi e ogni giorno scelgo di essere felice. Sono in sintonia con le mie esigenze e desideri. Sono grato per la vita che ho e le opportunità che mi offre. Oggi è un nuovo giorno pieno di possibilità. Mi amo e mi accetto come sono. La mia felicità è una scelta che faccio ogni giorno. Ogni esperienza nella mia vita contribuisce alla mia crescita. Sono padrone del mio destino. Oggi sarà un giorno meraviglioso. Attingo a una sorgente infinita di energia. Sono in pace con il mio passato. Entusiasta per il mio futuro. Merito amore, successo e felicità. Attraverso la mia positività attiro abbondanza nella mia vita. Sono capace di affrontare qualsiasi sfida che si presenta. Faccio scelte che promuovano il mio benessere. La mia vita è un riflesso dei miei pensieri e delle mie azioni. Oggi è il mio giorno e lo farò contare. Sono abbastanza forte per superare qualsiasi ostacolo. Io emano amore e gentilezza. Sono concentrato, persistente e mi esercito nel realizzare i miei sogni. Ho tutto ciò che mi serve per avere successo. Mi prendo il tempo per prendere cura di me stesso, dentro e fuori. Sono circondato d'amore e affetto. La mia vita è piena di opportunità che aspettano solo di essere scoperte. Io valorizzo e rispetto me stesso e gli altri. Ogni fallimento è un'opportunità di crescita. Io accetto me stesso, le mie debolezze e i miei punti di forza. Sono sempre nel posto giusto, al momento giusto. Sono grato per le piccole gioie della vita. Sono in armonia con l'universo. Il mio cuore è aperto a ricevere. Mi concentro sul presente e vivo il momento. Accolgo la diversità e vedo il valore in tutti. Sono fiducioso nelle mie decisioni. Ogni giorno divento una versione migliore di me stesso. La mia vita è un'avventura meravigliosa. Io sono la fonte della mia felicità. Sono resiliente, coraggioso e audace. Ogni mio respiro mi riempie di energia e vitalità. Accetto il cambiamento come parte naturale della vita. Le mie relazioni sono fonti di amore e nutrimento. La mia mente è un giardino di pensieri positivi. Oggi e ogni giorno scelgo di essere felice. Sono in sintonia con le mie esigenze e desideri. La mia mente è un'avventura meravigliosa.